Oh, oh, oh! Di giù! Oppure intorno a te Ovunque siamo in questa piccola città Faccio baci per la strada La cosa? Sotto la sedia! Nel negozio dove vai Più politici avrai! Il mondo magico di Elmore Qui per farti ammalare! Ed io piaccio più di te Questo bacio arriva o no? Nessuno pensa più a me! Per farti scrivere son qui Non per farmi rosicchiare Comprati in coppia tu ci hai Ma poi uno solo troverai! E giro tonto a giocare Che fatica imparà Per lavarti sono qui I tuoi sogni ascoltati Se ci siamo anche noi tu scordati non potrai Se per vedere mi userai Stai bene, attenta dove vai! Noi facciamo questo Perché siamo nel mondo Direi il sol che tu lo sai Scusa tesoro, mi prendi il latte? Certo! Ciao, sono tornato! Ma proprio adesso che ci conosci meglio Arrivata è l'ora di andare Aperti gli occhi ora hai E allora quando ci vedrai Ci saluterai Che piace avervi tutti quanti nel mondo Direi il tuo!